Colazione con Radio Alta, ancora buongiorno, siamo in diretta, oggi è il 22 aprile 2025 con il nostro appuntamento quando sono le 7.47, siamo anche in anticipo, va bene così perché tanto da raccontare anche oggi. Andiamo a casa, Ravasio, eccoci, prof, tutto bene? Hai sentito i Beatles? Hai notato la stereofonia? C'era la voce tutta a sinistra, c'era la voce tutta a sinistra, gli strumenti a destra, era bellissimo. Io ho quel Rubber Soul lì, insomma, cioè questo album, a parte che ne ho due, uno francese, ci che mi ha mancherebbe. regalato un amico, e quello suona in mono, presumo, sì. e senti tutto equilibrato. Invece in quello che ho io, che è del 65, senti a destra gli strumenti o viceversa, insomma. Allora, caro Ravasio, ieri tra l'altro tu hai pubblicato una cosa molto carina che riguarda la trasmissione, perché era datata Sì, era 22 era 2022, quando abbiamo fatto San Francesco. Sì, insomma. Ecco, allora siccome Papa Francesco prende il nome da Francesco d'Assisi, insomma, frate per i poveri, tutto, ma quello che noi sappiamo, guardate che cosa faccio io questa mattina, vado vediamo cosa a prendere, cosa combino, se funziona tutto, vi faccio sentire quello che avvenne appunto in quel contesto, in quella colazione che era il 14° anno di colazione proprio dedicata a Francesco. Zitto che la sentiamo. Guarda San Francesco sul suo cammino, a piedi nudi il poverino, dorme la notte presso il mulino, divide il pane col contadino. Guarda San Francesco che va bello e non ha niente nel suo fardello, saluta il vento, buongiorno amico, e dice al fuoco sei mio fratello. Guarda San Francesco sul suo cammino. E qua vediamo anche Papa Francesco. Bellissimo ricordo che con gioia abbiamo riproposto, tra l'altro riguardando la trasmissione, vedevo appunto la data, c'era Gatto Pancieri che doveva venire era il 14° anno di colazione. Ma guarda che appariva anche il 14° anno, l'ho tolto, io ho fatto una sorta nel finale di montaggio per lasciare proprio Papa Francesco. Bella questa canzone. Mi sembrava la canzoncina giusta, adatta proprio al cammino di Francesco verso il paradiso. Ecco, guarda San Francesco sul suo cammino, a piedi nudi il poverino, dorme la notte presso. Però hai visto i messaggi che sono arrivati? Sono all'unanimità per diciamo un papato diciamo della gente, un papato per la gente comune. No, quello del popolo, però la riflessione che faccio io da un po' meno papa boy, cioè dico che era l'uomo giusto al momento giusto, insomma, proprio in termini hegeliani è la sintesi fra Wojtyła e Papa Luciani. Cioè, era l'uomo che aveva la semplicità e l'autorevolezza. È vero. Cioè, due cose difficili da combinare. Era come anche la semplicità, perché ricordi la semplicità, l'autorevolezza, l'affabilità, ma non sai, in Papa Luciani sembrava eccessivamente il parroco di montagna, invece lui era il parroco del mondo, capisci? Insomma, importante. Quando ci fu la Habemus Papam, quando ci fu la Habemus Papam, che poi insomma, noi tutti vedemmo questa figura nuova, insomma, Papa Francesco, alla fine del suo discorso iniziale disse: e buon appetito a tutti, no? Perché era l'ora di cena, era strano, no? Buon pranzo, sai, bisogna dire buon pranzo. Ha inaugurato lui questo modo di dire, ma ha sempre conservato comunque una figura alta, anche in questo essere affabile, questo scendere al livello di tutti noi comuni mortali.
Però c'è un'altra cosa da ricordare oggi, sarebbe domani, che si chiamava Giorgio Bergoglio. Vedi, era parente? Parente? E questo è San Giorgio che festeggeremo domani, che è una festa, siccome noi siamo lunaristi dobbiamo ricordare queste cose, che domani sarà una festa grandissima in tanti paesi. Dopo vedrai il buon Donato Calvi, che già nel 600 sottolineava che sarà festa a Lovere, a Bonate di Sotto nell'isola, a Fiorano nella Valle Gandino, a Credario nella Valle Calepio, a Endene invece di Endine, nella Valle Cavallina, a Bordogna oltre la Gocchia, oltre la Goggia, insomma, in altra valle, a Ardese, che è Ardesio, a Nese, però dice Anese, proprio Anese tutto attaccato, insomma. Nell'inferiore a Solza, Costa Mezzate, Treviolo, Gazzaniga, in tutta la provincia, abbiamo capito. Insomma, è un santo popolarissimo questo Giorgio, e arriva nel momento proprio in cui il Papa Francesco, che portava questo illustre nome, è venuto a mancare. Ma poi dice anche che era il protettore, questo un po' strano perché un uomo di pace, dicevamo, il Giorgio Bergoglio, invece lui è il protettore degli spadari, armaioli e cortelari, dice, insomma. Vabbè. Comunque ti ho messo il latte, sai perché? Perché? A Milano invece San Giorgio, perché dicono Giorgio. Giorgio. La dizione dice Giorgio, è così. Giorgio. E io dico Giorgio come sì, come Como. Se tu vai a dire a un comasco, se vai a dire a un comasco che si dice Como, allora dicono Como, certo. Non Como. Va bene, dai. E lecco, dicono quelli della TV, ma da leccare qui è la polenta e latte. È buona la polenta e latte. Ne parlavo ieri con mia figlia. Perché si è mangiata la polentina di Pasqua. Dico, ma al mattino della giornata della Pasquetta si può fare polenta e latte, che era buonissima, è buonissima. Sì, ma poi tutte le volte che vedo polenta e latte mi viene in mente il Baldovino Midali, perché una volta ci siamo trovati, io cantavo una canzoncina sui monti e lui mi riprendeva e poi mi ha fatto vedere dove era nato in un posto isolatissimo lì sopra Branzi, e dico, ma come facevate a sopravvivere? Polenta e latte, ecco, è buonissima. Guardate, poi i colori sono bellissimi, questo giallo, questo bianco, il latte ovviamente non con il caffè, latte bianco e la polenta. Fantastico. Sì, ma la cosa strana è che era il San Giorgio il protettore dei lattai milanesi, ci sono proprio delle testimonianze d'epoca, quando ven San Giorgio se mangia panelati, mascarpone, la panera, che è la panna, i ciuncad, le giuncate, e addirittura dice che per la festa di San Giorgio vengono tanti inglesi a Milano nell'Ottocento per godere del latte, milk today, my love is gone. E questi bimbi chi sono? Questi bimbi chi sono? Tuoi parenti? Sono della Val Brembilla, è una foto che ho trovato proprio in Facebook, credo. Bellissimo. Mi è molto piaciuto questi bimbi della Val Brembilla che vanno a prendere il latte fatti mandare dalla tutti mamma. Contenti, tra l'altro, ecco, lo voglio dire, i bambini che adesso fanno i capricci, ecco, vedete questi bambini con poco, con la loro schiscetta che vanno a prendere il latte. Col pignati del latte. Bellissimo. Poi, l'abilità era far vedere che tu facevi girare il pentolino e non cadeva, far uscire il latte. L'hai fatto anche tu? Sì, come no, certo. Era la centrifuga. È San Marco, perché poi va ricordato che questa settimana, oltre a San Giorgio, avremo San Marco il 25 e bisogna ricordare che Bergamo è sempre stata suddita di Venezia fino all'arrivo di Napoleone. Qui siamo nel 1797 in Piazza Vecchia, una Piazza Vecchia un po' così idealizzata, dove mettono l'albero della Cuccagna. Perché no, della libertà, cioè piantavano un albero. Non era della Cuccagna. Sfrondato, gli mettevano il bonnet rouge sopra, il berrettino. E quindi chi arrivava in cima era libero.
E quindi dopo qui ci sono i morti della battaglia di Longuelo, perché a un certo punto, quando arrivano i francesi nel 97, le valli insorgono, e soprattutto la Valle di Magna, e queste, diciamo così, armate Brancaleone arrivano fino a Longuelo, ma i francesi in pochissimi sparano 3-4 colpi, restano 2-3 morti e si ritirano e basta, e poi non ci saranno più sollevazioni. L'albero della libertà, tra l'altro ne parleremo fra poco con Matteo Rossi sulla libertà, ma anche sulla resistenza, perché non dimentichiamo seconda guerra mondiale con i partigiani. Poi anche San Giorgio che libera dal drago può essere un'allegoria, una metafora della resistenza, cioè il drago è il mostro del nazifascismo e San Giorgio, eccolo qua, è l'uomo che ci libera da questo mostro. È chiaro che poi lì le canzoni sono tante sulla resistenza, ma ti risparmio il Bella Ciao. Ce n'era una bella che era invece: dalle contese montagne, dalla ribelle pianura, con in tasca un pezzo di pane, a tracolla il vecchio moschetto a liberarci. Tu sei venuto, partigiano sconosciuto, in quel terribile schianto che barcollavi e morivi, o nostro fratello, santo santo, figlio nostro benedetto, il tuo volto l'abbiam saputo, partigiano sconosciuto. Bellissima, bravo Rava. Era del gruppo Cantacronache. Ottimo. Italo Calvino. Sarà contento Matteo Rossi fra poco, che sarà in studio. Senti, mi concludi con ancora con San Francesco. Sì, voglio sentire, e io ti metto le foto di Papa Francesco. Dai. Ti metto quello che questo saluto, questo addio a Francesco. Vai, Rava. Guarda San Francesco sul suo cammino, a piedi nudi il poverino, dorme la notte presso il mulino, divide il pane col contadino. Guarda San Francesco che va bello e non ha niente nel suo fardello, saluta il vento, buongiorno amico, e dice al fuoco: sei mio fratello. Guarda San Francesco sul suo cammino verso il paradiso. Il nostro saluto che va a Bergoglio, a Papa Francesco, bellissimo. Grazie Rava. Ciao, buona libertà, buon tutto, insomma, quello che di meglio ci si possa augurare. Grazie al nostro lunarista, al nostro professore Luciano Ravasio. State qui con me perché alle 8:20 parleremo di libertà, di resistenza, di terra, perché è la giornata della terra, con Matteo Rossi e con Diego Colombo, qui a Colazione con la Radio Alta. Bergamo Ora, in collaborazione con l'ecodibergamo.it. Sì, la prima